Come sempre ringrazio Bobbi Solo e ringrazio anche il pubblico che ci ha sopportato. Però prima di accomiatarci vorrei che tu come tutti i buoni cantanti ci facessi qualche cosa dal tuo ultimo LP, perché immagino che anche tu come tutti i tuoi colleghi avrai un LP, ultimo che devi far sentire, è il destino, quindi dal tuo ultimo LP, di rock'n'roll, un piccolo put purì di canzoni di rock'n'roll di Elvis Presley, tanto per cambiare, oh bene. Grazie. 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 Grazie.